Ehi! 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 Ho preso! Ho preso! No, dai che c'è lì! Non portare la mano! Dai, dai che c'è lì! No, non ho senti! Ho un sentanello! Che la fai? Che la fai? Non è spavolo, eh! Ehi! M'è un giro! Ehi, non è un giro! Aaaaaah! mamma bella la puoi combattere ce la puoi fare lascia lascia mi brucia il molinello mi brucia no che ti brucia il molinello prima pianta guarda togli quello dammi cacatate lui carè carè dagli un filo tanto la tiri che non è grande e combatti combatti ti diverti tanto poi la liberiamo dai no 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 andrea ma vuoi che la direi un po' di non è forte guarda ti è svegliata la porta no io fallo affondare fallo affondare Giovanni non è un po' di più . fa l'affondare fallo affondare fallo affondare il sole è basso camminano tutta la praia camminano tutta la praia ma non lo prendo voglio come bruciare le nostre arie guardiamo che salita si faccia liberando la cosa è tutto qua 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 è ormai pigliato è tutto qua che è? diverti giocatelo sto combattimento non è caldo è un po' si non è caldo vabbè non è caldo non è caldo non è caldo è caldo che si faccia tu? il mulinello guarda ve lo beva arriva il marinario che c'è cara? non è caldo non è caldo è caldo è caldo è caldo era più grossa era più grossa ma poi siamo andata via così un po' per la mano è il massimo se qui non mi sto fermo vedi che riesci a mangiare non sale più presto perché si sta in caldo? si sta in caldo questa si aspetta più si sta in caldo si sta in caldo se li accadono se li accadono non incontro il suo robot quando torna a terra capito? non è caldo ancora non è caldo ancora che devi dire? allora lo chiedisci della pena si si è arrivata qua ed è ripartito è grande? no è Tiriolo da Tiriolo è Tiriolo c'è la tua natura ma come si chiama il pezzo? si ma come si chiama il pezzo? non si chiama il pezzo si chiama il pezzo? si chiama il pezzo? a mola a mola ma dai Carlo è una razza si vuole venire tempo un tonno, un tonno un tonno ha detto un tonno se lo fa bene se lo fa bene se lo nome è la ribella se lo fa perché hanno i firmati e poi hanno finito sotto a questo e se lo mandio ne avessi volete se lo stiamo ragazzi tirano la canzone ma tu mi devo coca la tirare no, perché non è? mi si rompe la canzone mi si rompe mamma mia Carlo così cazzo ai video tanto l'ultima parte mi si rompe la tirare ho troppo i sottosolotti che giallo non la vedo più ciò non la vedo più ciò non la vedo più non la vedo più se non la vedo più non la vedo più si rompe la scarpa un po' di più un po' di più un po' di più che arrivassi io una cosa grandiosa mai dai cani guardala dove è? al fallo dopo il sandero si l'ha vista molto e se c'è più nuovo e se c'è o vende? e se c'è più nuovo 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 e se c'è più grande riposte guardalo dove? guardalo la vedi? la vedi? ma ti perugio te la devo tirare non me lo so più infatti pronto? ora possiamo dire che la canna è stata colorata qui si ha attaccati la canna è un po' di mille vabbè non strada qui non è un po' di mille guardalo dove è vedi se riesci a prenderla vedi se riesci a prenderla e ti mangi? cosa ti c'è? non ti c'è niente non ti c'è niente non ti c'è niente così forza, forza voglio uno che riesce a venire nell'acqua voglio uno che è nell'acqua Mi sa cadere tutti i mani, mi chiedi la mano. Sì, di certo. No, no, lasciate, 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 lasciate. No, allora la vedremo quella. No, non so, non so. La vediamo, ora la vediamo. Mamma, no! Mamma! Mamma, no! Tiratela. Oltre a uno che la tira che non ce la faccio? Io ti lascio da là, mi ha costito. No, no, dobbiamo fare il filo, dalle pinne, dalle pinne grandi. Dalle pinne grandi, dalle pinne, dalle pinne. Dalle pinne! No, non fa un calcio. Non ho visto i pali. Dai, veloce, veloce, tanto si è bagnato. realizzerà un pali, voglio... La posti già sopra e sotto. Vabbè, che ti taglio la mia... Perché chi le sarò? Vabbè, ci sono i pali. Mil! Grazie